Ciao a tutti caciotti e benvenuti in questo nuovissimo video Oggi sono qui insieme a Vegas e Stepney Ciao Ciao E siamo su World of Tanks C'è stato un aggiornamento, è cambiato praticamente tutto Soprattutto a livello grafico e della musica E siamo venuti a giocare con i carro armati Perché ovviamente World of Tanks, carro armati è questo il mood Il gioco è gratuito, potete scaricarlo in descrizione E inoltre ci hanno dato un bellissimo codice per quelli di voi che non hanno mai giocato Quindi se lo scaricate, vi scrivete e ci giocate inserendo il codice Avrete anche dei vantaggi Io ho scelto il Marder 38T con un bellissimo cannone di 35mm Io ho capito che nazione è Sono, non lo so Come non lo sai, la bandiera, sta anche la bandierina sull'alto A me è gioconese Ma è una bandiera, è una croce Ecco apposto Mi sa che siamo i tedeschi Il mio è Swedish House Tanks Oh mamma mia la reunion Vabbè dai partiamo Comunque anche le musiche tipo hanno messo le musiche epiche Che prima non c'erano Devo anche abbassare un po' il volume Ma raga sembra di essere lì Sento la puzza della polvere da sparo Ma cosa dici Siete pronti a conquistare le zone? C'è il foco amico C'è il foco amico Si c'è il foco amico Quindi sta attentino a non ammazzarmi In modalità conquista la bandiera Cioè nel senso conquista la zona dell'avversario Quindi dobbiamo cercare di eliminare gli avversari E stare nella zona della bandiera Quella lì che vedi sulla mappa No ma hai visto la distrittibilità della mappa Cioè se tipo Si ora puoi sfondare le cose Oddio c'è gente Allora State un po' calmini ragazzi Devo prendere la mira Stanno sparando Stanno sparando Non vedo più gente Stanno sparando Stanno sparando Sto cercando di scappare Ti hanno già fatto esplodere Con calma Io sto andando dalle retrovie E te sei partito con un razzo Danno su avvistamento Oh mi stanno dando dei punti Ma non ho fatto ancora niente Va benissimo Ho bisogno di un coach in questo gioco Ok lì c'è qualcuno Calma lì dietro ce n'è uno E schere Oddio io l'ho fatto metà vita Io l'ho fatto metà vita Boom L'ho quasi abbattuto No mi hanno distrutto la grande Mi hanno distrutto Mi faccio a scorrere fra le persone Allora non puoi dire Ma nella classifica Siamo gli ultimi potenzialmente Eh Mi sa che siamo morti tutti Siamo tutti morti Siamo tutti morti Siamo tutti morti Allora ragazzi Organizziamoci Stiamo insieme Noi siamo qua vicini Siamo questi qua Con i colori simili Siamo noi tre Noi difendiamo No Difendiamo No no Andiamo ragazzi Bisogna spaccare tutto Chi è lo steward? Io Come lo steward? Io sono lo steward Io sono l'altro Io sono lo stug Io c'ho il cannone piccolino Però ragazzi Perfetto Ma vabbè Ma non come Stefano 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 tu non hai un cannone Piano raga Con canone C'è da dire che sei pure giapponese Però va bene No no Ma sei scemo Raga Mi hai sparato Mi ha fatto nervosire Mi ha fatto nervosire Raga Tranquillo Raga andiamo di qua Andiamo di qua Andiamo di qua Facciamo il giro largo Il giro largo Raga Andiamo in montagna Ok andiamo a fare un giro in montagna Andiamo Però non è troppo lontano Questo giro No tranquillo Fai il giro largo Io c'ho metà vita Tu segui gli altri Andiamo E' bello Tu sei lentino Il mio sembra uno scarafaggio Ragazzi Va sulle montagne E' basso e tozzo E' proprio basso Ragazzi davvero Ragazzi guardate un po' di alberi Che il disboscamento ci sta E' vero è vero Vai spacchiamo la mappa Oddio Che figo Rimbalza No guarda Rompiti po' le staccionate Guarda la distruttibilità Come? E' andata benissimo Così? No è esplodendo Ragazzi Non ti ho fatto niente Ti ho colpito sulla corazza Raga praticamente funziona Che quando c'è il pallino rosso Non fai tanto danno Perché c'è la corazza Se invece ci fosse un pallino verde Vorrebbe dire che Gli farei probabilmente Tanto tanto male Ragazzi attenzione al lago Il bagnetto non adesso Grazie Il bagnetto Il bagnetto Vai di qua ragazzi Ci siamo Ci siamo Stiamo facendo il giro Dove li visti i nemici E' bello Perfetto Due morti Ma dove li Ma noi abbiamo fatto ancora niente noi Noi ci siamo Siamo qua Ok E' il nono di Heidi Andiamo Schere Tokyo Drifter Lo chiamavano Che cosa è successo? Che cosa è successo? Se mi ammazza E' colpa di quel vecchio schifoso Cosa c'è entro io? No lo sape Ma hai detto No No raga No ho detto di andare avanti Dovete andare con calma Cheat Tranquilli che ci penso io Dove sei? Dove sei? Tranquillo che ci penso io No no tranquillo Che c'è lì Sta lì Lo vedo Lo vedo Dove è finito? Dove è finito? No ti trovo Eccolo lo Stuart Calma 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 Ti ho capito Ma se rubi le kill Giuse non vale Ma rubo le kill Che ci sono i vostri cadaveri In boia davvero Ragazzi stiamo vincendo Riportate Eh sì Perché hanno fatto tutti gli altri Per fortuna Ma non è vero La mia vita Mi devo curare Aspetta Eh scendi dalla montagna Le schere Downhill stiamo facendo Vesti le mucche Ah non ci sono Attento lì a destra Lì a destra C'è la MX Ma MX 13 Arrivo arrivo amico MX 12 Ti vengo a salvare Guarda c'è la MX 12 Contro 13 Il vostro amico Dalla collina Ha fatto una cecchinata Atomica Oh mamma mia Le mancano tre L'importante è portare a casa La vittoria Vado dai K a voi I K a voi Non abbiamo fatto niente Non ho fatto tutto L'abbiamo fatto L'abbiamo fatto nulla Cheat A parte che mancano Tre giocatori nemici Vai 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 colpisci No no Mira bene Eccolo vai Mira mira Eccolo Vai Eccolo Vado a cercare Vado a cercare Entra nell'acqua Tanto ce la fai Ce la fai Guarda Segue il 12 Che è successo Non l'hai ucciso Ma dove Ma non è vero Ma cosa dici Ma non è vero Segue il 12 Lui sì che è coraggioso Sto pushando come un dannato Raga Eh sì insomma Vai su su Vai spara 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 Vai vai È lì È nascosto Vai vai Che boom Boom cosa Boom cosa L'hai mancato Non l'hai mancato Stava caricando ragazzi Vabbè vabbè Sei vinto ragazzi No devi conquistare No sì Sei vinto Sei vinto Sei vinto Vittoria Comunque è easy easy Si vince facile È cheat È una città strana Non so che città Sarà una città olandese Mi sembra Che poi penso Che sia una realizzazione Cioè reale Di quello che era magari in passato Perché veramente Può essere Raga ma guardate il mio caro armato Per favore Cos'è sta roba Chi sei? Oddio Quali sei tu Quello che sembra un robot Suri suri Non andare centrale Non andare centrale Andiamo di là Vai giro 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 Raga Seguiamo tutto il TR Raga il mio non si muore No dai su Ma cos'hai preso Mi hai preso un barile Suri suri Sembra un passolino rosso Vai sembra Sembra davvero una barzelletta Raga Uno scarafaggio No raga il mio gira Il cannone talmente lento Che mi è passata la voglia Andiamo raga Attendi che qua ci sono Nei mici Ci sono nemici Cammina Nemici Nemici Cammina merda Ma cosa state facendo Venite Gli sparo No Allora con calma Ragazzi deve vincere questa Vi prego Allora Sta arrivando Otsu da sinistra Guardate Aia sei scemo C'è Otsu C'è Otsu Gli sparo No Otsu Eccolo Gli sparo Dalla linea di copertura Torna indietro No Mirata d'emergenza Torna indietro Torna indietro ci siamo noi due Ok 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 mirate Con calma Ho preso un danno critico Parcavacca Ce n'è uno lì Ce n'è uno lì BOOM Io ne vado 80 Io ne vado 80 Lo becco lo becco Vai c'è 30 Dove definirlo L'altro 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 Lo becco lo becco lo becco Da dietro lì sta dietro lì No ho mancato la grande Ragazzi è dietro la casa È dietro la casa Eh andiamo a prenderlo Sta arrivando di qua Sta arrivando di qua Piano piano Oh oh c'è il T1 C'è il T1 C'è il T1 Aspetta Aspetta a destra Il giro Attenti attenti a fare il giro Boom Uh l'ho fatto metà vita Vieni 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 Uh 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 Quasi morto quasi morto Vai mazza mazza Grande Sghere Attento Vai vai c'è un cacchio di vita Ok perfetto perfetto Ok Buono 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 Ragazzi sono in vantaggissimo Vai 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 Cattivo Sembra un aratro sto carro armato Sto orando il campo Oddio è difficile sfondare sti muri Eh perché sono un po' piccolini zio In effetti C'è il TR c'è il TR c'è il TR Guardate gli ingranaggi nel caso Il TR è stato esploso Siamo troppo lenti In effetti sono lentini Ne mancano quattro C'è il medium là in fondo Cecchinata totale Lo prendo io Cavolo Ho preso la fontana L'ho mancato Raga 5 di vita c'ha Eh lo so ma si sta nascondendo Piano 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 Tanto sono morti Ormai sono Sono carne da macello Cheat Sono carne da macello È possibile Eh sì Ok Eccolo è morto E andiamo a prenderli Dove sono? Saranno alla base saranno Andiamo alla loro base Oddio ma cos'è un cecchino Ma io gli sparo Oh lo vedo lo vedo lo vedo Sto passando sopra le mura Fermo fermo gli passo sopra Aspetta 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 Dai che sta morendo Eeeh Adietro la balistica Arrivo Dai che sta morendo Sono lento Aspettatemi Morto Manca quello in cima ragazzi Raga mi sono impantanato Noo Mi sparo Mi sparo Mi sparo No l'ho mancato L'ho mancato Lo prendo lo prendo lo prendo lo prendo lo prendo Prendo Sono esploso Ragazzi Per questo video Su World of Time E' tutto Vi ricordo il link in descrizione Per scaricare il gioco C'è il codice Se non avete mai fatto Un account Il gioco è bellissimo Steply E Vegas Esatto E niente Ci vediamo nel prossimo video Ciao Tururturro tutti Ciao Grazie a tutti.